Questa è la storia di Cacca-Cucù. C'era una volta un piccolo coniglio che sapeva dire solo una cosa. Cacca-Pupù! Ogni mattina la sua mamma gli diceva: «Su, sveglia, mio piccolo coniglio!» E lui rispondeva: «Cacca-Pupù!» A mezzogiorno il suo papà gli diceva: «Mangia gli spinaci, mio piccolo coniglio!» E lui rispondeva: «Cacca-Pupù!» Di sera sua sorella grande gli diceva: «Vai a fare il bagno, mio piccolo coniglio!» E lui rispondeva: «Cacca-Pupù!» Un giorno un lupo gli disse: «Posso mangiarti, mio piccolo coniglio?» E lui rispose: «Cacca-Pupù!» Allora il lupo mangiò il piccolo coniglio. Quando rientrò a casa, la moglie gli disse: «Tutto bene?» E il lupo rispose: «Cacca-Pupù!» Qualche ora più tardi, il lupo non si sentiva bene. Chiamò il dottore. Il dottore disse: «Faia!» E il lupo rispose: «Cacca-Pupù!» Allora il dottore esclamò: «Ma tu hai mangiato il mio piccolo coniglio!» Il dottore, che non aveva paura di niente, andò a cercare il suo piccolo coniglio. Quando papà coniglio ritrovò il suo piccolo, disse: «Ah, ecco il mio piccolo Cacca-Pupù!» Il piccolo coniglio esclamò sorpreso: «Ma papà, perché mi chiami così? Io sono Simone, lo sai!» Tornati a casa, la mamma disse: «Mangia la minestra, mio piccolo coniglio!» E lui rispose: «Oh sì, è buonissima!» La mattina successiva, però, quando suo papà gli disse: «Lavati i denti, mio piccolo coniglio!» lui rispose: «Sì!»